Forse fu un bene, padre, fermare la tua storia. Col mandorlo fiorito, chiudere gli occhi senza aspettare il gelo dell'inverno, lasciando nei tuoi figli l'eredità di vivere. Avevi già provato a masticare come un boccone il pane reso duro dalle battaglie quotidiane. Stanco, la sofferenza del tuo immenso vuoto. Noi la sentiamo come un fuoco vivo, perché è diverso il sangue quando sta uscendo dalle tue ferite. Ha un altro suono l'urlo, quando è parte di te, della tua carne. Per te fu cielo terzo e dal tuo sguardo ti sembrò un miracolo. In non dover portare sul calvario la croce di una amara solitudine. Forse fu un bene, padre. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi. In questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.